Il vecchio band Allo sceriffo Bud Garnet Venduto ai proprietari terrieri di Santa Fe Che effetto fa? Beh, fa... Fa l'effetto che sono cambiate le cose adesso Le cose può darsi, ma non io Sheriff Pat Garrett Solap, Santa Fe Ring How's it feel? It, uh... Feels like... Times have changed Times, baby Amém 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 Amém